Allora, va bene, visto che sono tornato, lo faccio per voi. Sto entrando in sé. Ah, mi crank. Hola, Fieric. Però mi piace. Ecco qua. Un po' di ruspa come i vecchi tempi, l'abbiamo fatta sentire. Torayashi, grazie ai 21 mesi. Oltretutto, non so se avete notato ragazzi, è tornata la gif del Fieric Dance. Quindi potete ballare. Potete ballare. Di nuovo nella intro. Non ha più lo sfondo che impazzisce. Rimane sempre verde. Grazie Matt per il sub giftato. Ricordatevi di iscrivervi al canale con Amazon Prime. Ma no. Non è colpa mia. Sniff, sniff. Allora, prima di fare questo piccolo video, nel mente che ho mostrato tutta la scena della sub, voglio dire solo questo. Sono tipo le 12 e 20. Forse non mi si vede, ma sono stanco da morire per un semplice motivo. Stanotte sono andato a letto alle 6. E sono già sveglio da una quarantina di minuti. Quindi... Avrò dormito neanche 6 ore. Che bello. A parte questo, vorrei dire semplicemente una cosa che faccio sempre, vorrei ringraziare i donatori di sub. È grazie a loro che questa serie sta andando ancora avanti. Cavolo, ho iniziato tutto per gioco con Joy Boy, madonna. Che ricordi. Poi Caffa. Poi quelli che mi hanno donato ancora solo una volta per sbaglio, per di più. Perché c'è la gente che mi hanno donato alcun 5 sub, uno addirittura. Ed è arrivato uno a me. Che ricordi. E ultimamente c'è Matt. Gli ultimi due è stato Matt, se non sbaglio. Addirittura in questa, non ve l'ho fatto vedere, ma... Dopo il mio... Non è colpa mia, sniff, sniff. Matt ha scritto... Non è colpa tua, ma ormai è la tradizione. Cioè... Per dire... Ok, è già una tradizione da, penso... Un anno? Era già una tradizione o più. Però... L'ho voluto confermare Matt stesso. E niente. Grazie Matt, grazie ai donatori. E grazie a tutti. Grazie ai follow. Che... Non sono tanti, anzi... La maggior parte... Non vede neanche i video, semplicemente. E... Però... E niente. Non so che cazzo dire. Ecco. Arrivederci. Dal vostro poveraccio. Dal vostro poverico. Madonna, mi avete fondato a dire che sto anche. Non so che cazzo dire che sto anche a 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 dire che sto anche a